Ma che sta succedendo? Non ci posso credere? Come quando ero bambina. Quei carini. Vieni pure. Bravi. Mi hai messo l'incontrario. Bravi. Bravi. Ma le sorprese non sono finite, eh? Guardate un po' qua. Francesco. Guarda un po' qua. Guardate. Vai, vai, vai. Pronti. Brava. Vai. Vai, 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 vai. Vai. A bere. Che bello. Ma quant'è? Che amore. Ma quanto sempre? L'amore può tutto. E altro che amore? Ti è costata una tombola questo scherzetto. Gitto e continuo a sparare. Sparo, sparo. Famiglia Martini. Famiglia Licozzi. Questa americana, questa americana. Forza tale. Vieni a me. vehicle. Vieni a me. Grazie a tutti. Fuck. Grazie a tutti.